Non posso, sono disposto, sono disposto Principessa di Fabino, eh sì, lo so che tu mi ami No, devo sapere chi ha messo le corna a chi? Questa puntata è cruciale, è importante Amore, sono stati i trichetti Ma perché lei sta a scatola una poffosa che sembra un clavone? A scatola mica scappa No, mi sa bruciare la cena Ma te, però lo vedi che è colpa tua, perché per parlare Questo che è un altro? Ma che è un mattone? È tostoi O i stori O vieni con me, oppure per un mese Ti ascolti, pensaci